Cosa serve per fare gli ossibuchi? Ovviamente gli ossibuchi li ho presi di vitello, un po' di farina bianca, la 00, per infarinarli un attimo, un po' di pepe, un dado, del prezzemolo e aglio tritati, del burro, pomodoro e poi dopo della scorza di limone, due pezzettini sono sufficienti, Bene. Il burro inizia a rosolare, possiamo mettere gli ossibuchi. Vanno rosolati un attimino da una parte e poi dall'altra. La ricetta è molto facile. Se non vi piace il burro, ovviamente potete anche usare l'olio. Ecco, vediamo un pochino. Giro. Non deve essere una rosolatura vera e propria. Metto il pepe. Io uso quello nero perché lo trovo più saporito. Controlliamo da subito. Direi che vanno bene. Adesso si mette il vino bianco secco. Insaporiscono bene gli ossibuchi. Si girano un po' così. Anche dall'altra parte. Lo lasciamo svaporare. A me piace questa dell'acirio. Dunque, ho aggiunto questa, manca solo di mettere un dado e poi dopo niente, si lascia cuocere per un'oretta. Volendo potete cuocerlo o sul fornello ma anche nel forno, 200 gradi e via. Metto il dado a pezzettini. Così si scioglie bene. Cosa mangio con l'ossobuco? La polenta, cioè sono in Lombardia, figuratevi che non mangio la polenta. Altrimenti è buonissimo anche con un buon purè. È per questo che ho messo così tanto pomodoro. Si può mettere anche meno, se non amate avere troppa puccia, invece di mettere una scatola ne mettete metà. Però con la polenta ci vuole. Teneteli ogni tanto girati perché così si insaporiscono bene. Nel caso il sughettino dovesse un pochino asciugarsi troppo, basta aggiungere un pochino di acqua. È passata un'ora, gli ossibuchi sono pronti e adesso bisogna mettere il prezzemolo con l'aglio. Si spegne il fornello. Ecco, e si mescola un pochino e si passano gli ossibuchi sulla trifolatura. Ma come mi piace il buco dell'ossobuco, cioè il midollo, io ci vado matta. Mi piace tantissimo. Ecco, adesso vanno impiattati. Ecco qua l'ossobuco è pronto. L'ho messo sopra la polenta con la sua puccina. Non vi viene fame? A me sì, e adesso questo me lo mangio. Gnam! Grazie per essere stati sul mio canale. Se volete iscrivervi, io sarò felice di questo. Ricordatevi di cliccare sulla campanella, così almeno avrete tutti gli aggiornamenti dal canale. Ciao a tutti e grazie. Playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah.
are burning low, one for each night. They shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night.